Quando un rapporto nasce c'è sempre un momento di illuminazione nel quale si riesce a vederlo crescere, di stendersi nel tempo e diventare ciò che diventerà. Io ti amo e quello che provo per te è che non mi ha fatto dubitare un minuto in questo percorso di avvicinamento al matrimonio, è la consapevolezza che il sentimento che ci lega sia qualcosa di unico. Per me è stato esattamente così, non so dirti perché ma ho sempre saputo che saremmo arrivati qui. Non riesco ad elencare tutto ciò che mi hai insegnato, in cui mi hai fatto crescere o ciò che adoro di te, ma posso assicurarti che sarò sempre al tuo fianco per sostenere la donna incredibile che diventerà. La notizia di te, ma posso assicurarti che sarò sempre a vederlo Oh, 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 oh Just let them go Oh, oh, oh Oh, oh, oh